Ciao a tutti! Oggi vi facciamo vedere come fare la carbonara perfetta, in modo che sia cremosissima e rispetti la tradizione italiana. Vediamo la ricetta. Gli ingredienti per fare gli spaghetti alla carbonara per 4 persone sono 4 tuorli e un uovo intero, 350 g di spaghetti, 150 g di guanciale e 80 g di pecorino, pepe e sale. Prima cosa da fare: accendere la fiamma per l'acqua della pasta. Tagliamo il guanciale, deve essere spesso 1 centimetro e lungo circa 2,5 cm. Importantissimo, vi ricordiamo che per la carbonara gli ingredienti non sono sostituibili, altrimenti per i puristi non è più carbonara. Quindi assolutamente guanciale, niente prosciutto cotto, niente pancetta, solo guanciale. Gli ingredienti quindi sono pochi, per niente sostituibili, che significa bandito il latte, peggio ancora la panna, niente cipolla, niente aglio, niente prosciutto, mortadella, addirittura niente formaggi cremosi, perché qualcuno usa la Philadelphia, il formaggino e soprattutto solo pecorino. Niente parmigiano. Però è doveroso anche dire che è una di quelle ricette con tantissime varianti e ognuno poi a casa propria la fa come gli pare. Quindi sono in tantissimi gli italiani che utilizzano per esempio al posto del pecorino il parmigiano, un mix di pecorino e parmigiano, o in tantissimi gli italiani che utilizzano la pancetta perché la preferiscono. Quindi questo va sottolineato, va detto. A questo punto separiamo le uova, gli albumi dai tuorli. Le uova aiuteranno la carbonara ad essere cremosa e così sarà perfetta come una di quelle trattorie di Trastevere, ovviamente con l'aiuto del grasso del guanciale. È una ricetta che si prepara in totale in circa 25 minuti, 15 minuti di preparazione e 10 di cottura, quindi abbastanza veloce. Un uovo va messo intero, quindi un uovo intero e 4 tuorli. Grattugiamo il pecorino, fateci sapere voi nei commenti, siete dei puristi della carbonara oppure vi piacciono le varianti? Se sì, quale variante? Mettiamo il pepe. Aggiungiamo il pecorino in modo che risulti tutto omogeneo. Quindi piano piano e nel frattempo mescoliamo. Ci spostiamo ai fornelli e riscaldiamo la padella. Fiamma bassa, quindi mettiamo il guanciale in padella. Appena vedete che il guanciale comincia a rilasciare il suo grasso, dovete alzare la fiamma. Quindi il guanciale deve essere croccante all'esterno, morbido all'interno. Il guanciale è pronto, quindi andiamo a toglierlo dalla padella e spegniamo la fiamma. Mettiamo poco sale nell'acqua della pasta e possiamo versare i nostri spaghetti. In alternativa per la carbonara vanno benissimo anche i rigatoni. Versiamo mezzo mestolo di acqua di cottura nel grasso rilasciato dal guanciale e possiamo scolare gli spaghetti 4 minuti prima del tempo indicato sulla confezione, quindi al dente. Termineranno la cottura qui in padella, quindi terminano la cottura qui nel grasso rilasciato dal guanciale e facciamo insaporire il tutto.
quindi diciamo che altri 4 minuti più o meno dovreste tenerli. Mettiamo un altro mezzo mestolo di acqua di cottura. Dopo 3 minuti più o meno di cottura in padella potete già spegnere la fiamma. Mettiamo mezzo mestolo di acqua di cottura anche nell'uovo e a fiamma spenta ovviamente versiamo il tutto. Gli spaghetti devono essere umidi mentre fate questa operazione e caldi e mescolate. Importante questo passaggio, altrimenti fate la frittata, non fate la carbonara. La frittata di pasta. Vedete come risultano cremosi a questo punto e aggiungiamo il guanciale. Amalgamiamo. Se dovessero essere asciutti a questo punto potreste aggiungere un poco di acqua di cottura, non molta però, non esagerate. E la nostra carbonara è terminata. Adesso andremo ad impiattare. Fateci sapere nei commenti se rifate la nostra carbonara. Iscrivetevi al canale YouTube Cucina Geek se volete vedere altre ricette della tradizione come questa. Dovete cliccare sulla campanella in basso a destra per ricevere le notifiche tutte le volte che esce una nuova ricetta di Cucina Geek. Alla prossima ricetta, ciao ciao!